books ti offro da bere, ti offro da bere un bicchiere d'acqua di rubinetto acqua, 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 ti offro da bere un bicchiere d'acqua di rubinetto acqua, acqua, acqua Che vuoi bere? Che vuoi bere? Ti offro da bere un bicchiere d'acqua di rubinetto, acqua, acqua. Che vuoi bere? Che vuoi bere? Ti offro da bere, ti offro da bere un bicchiere d'acqua di rubinetto. Che vuoi bere? Che vuoi bere? Bere, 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 bere. Bere fa male alla salute, bere fa male alla salute. Fumare, fumare, fumare fa male alla salute, fa male al portafoglio, bere, bere. Ti offro un'acqua di rubinetto, bere fa male al portafoglio, bere fa male alla salute. Fumare fa male al portafoglio, bere, bere. Ti offro un bicchiere d'acqua di rubinetto, bere, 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 bere.